quando si ha la cattiva abitudine di cercare una cucciolina di veleno in ogni fiore schiuso, si trova fino alla morte qualche motivo per lamentarsi. Guarda quindi le cose da un angolo diverso e cerca il miele in ogni fiore, troverà sempre qualche motivo di sereno buon umore. Inoltre, credimi, il tempo che, così come altri, attualmente passo sotto chiave, neanche questo tempo è perduto. Sono del parere che si deve semplicemente, senza voler essere troppo cattivi, né sciasbellarsi, condurre la vita che si reputa giusta, senza esigere d'essere pagate subito in moneta sonante per tutto ciò che si fa. Alla fine tutto sarà ben ricapitolato, e se così non sarà, io proprio me ne infischio. Anche senza la vita è per me una tale fonte di gioia. Tutte le mattine ispeziono scrupolosamente le gemme di ogni mio arbusto e verifico dove ce ne sono. Ogni giorno faccio visita a una coccinella rossa con due puntini neri sul dorso, che da una settimana mantengo in vita sul ramo in un batuffolo di calda ovatta, nonostante il freddo e il vento. Osservo le nuvole, sempre più belle e senza sosta diverse. In fondo, io non mi considero più importante di quella piccola coccinella e, piena del senso della mia infima piccolezza, mi sento ineffabilmente